ne ho già visto uno. Fuori 12, sul lato sinistro. Vedi fuori? No, no, è leato, è leato. Non lo vedi? No, ho visto che erano i pallini. Cazzo li spreca! Poi copertura? Ci siete? Ragazzi, io non posso sparare poco, eh. Dove ti sposti? Dove ti sposti? Dritto anche a me. Al, dove il segnale? Dai. Ora. Guardate da uno dritto, dritto. 1, 2, 3. Cosa? Dove c'è quell'albero lì? Allora ti provo. Vado là davanti. Dove? Ah, ok. Dai, più va. Non lo prendi? Vai avanti. Prendi? È un ninja. Sono un ninja. Stanno in giro. Niente, non era lui. Spostati là avanti. Poi c'è quel mocchio di neve.
bersaglio. È inutile che vai a morire così. Che avanza, ricordo. Guarda uno che scende. Manu. Non muori però. Dici col finito. Manu, mi sposti di fianco a te. Dai! Uno! Minchia, no? Allora, faccio così. Mi sposto all'albero davanti. Quello lì. Quello che dà sul laghetto. Te dove vai? Di fronte a te. Ok. 3. Ciao. Cosa so qui di palline, buono, Si capisce da dove cazzo arrivano. Ricky, chi che sono rimasti? Sono sotto tiro, non mi posso muovere. Vai Ricky, spostati! Sta andando. Ehi, vuoi la mia batteria, Manu? No, tranquillo. Ricky, dov'è? Non lo so. Mi tieni sotto tiro, mi tieni. Eccola là. Preso!